pallavolo d'estate si sposta all'aria aperta e nell'Alpago, in provincia di Belluno, lo si fa da anni in una cornice montana meravigliosa. L'Alpago Volley Team ha organizzato anche quest'anno il proprio torneo, destinato a tutte le categorie giovanili, dai nati nel 2003 agli atleti in età under 18. Questa qua è la 13ª edizione, ormai si è svolta, questo è il terzo anno che viene svolta qui a Tambre. Mediamente altre 2 o 3 edizioni le abbiamo fatte svolgere più verso la parte bassa dell'Alpago, Puos, e all'inizio si svolgeva presso le scuole medie. Dopo, con l'ampliamento dei campi, con l'accesso a più squadre, abbiamo dovuto un attimino anche noi evolverci e entrare in un campo sportivo. Eccoci allora a Tambre e precisamente in località Pian de Bona, dove 110 squadre giovanili provenienti da tutto il Veneto hanno condiviso una giornata all'insegna della pallavolo. Questo qui penso sia anche uno dei motivi di questo incontro, di questa giornata. Far conoscere alle nostre ragazze, alle nostre ragazzine della pallavolo Alpago, anche altre società del Trevigiano, della Bassa, diciamo, oltre a quelle della nostra provincia. Siamo molto contenti di questa cosa qua, che molte squadre delle oltre province vengono a trovarci. Grande ospitalità ed organizzazione dunque a Tambre, località che ospita ogni anno importanti eventi sportivi. L'Alpago sta puntando da diversi anni sullo sport per ciò che riguarda la promozione turistica. Infatti moltissimi sport sono sede di manifestazioni in Alpago, quindi ritengo che l'Alpago stia puntando moltissimo sullo sport, sulla natura per promuovere il suo territorio. In provincia di Belluno in particolare il volley giovanile è una bella realtà all'interno delle società provinciali. In provincia di Belluno con i giovani si lavora, direi bene, abbiamo degli ottimi tecnici, abbiamo delle ottime società, non sono molte perché abbiamo 14 società che operano nel mini volley. Non sono moltissime, ma per la nostra provincia, per come è conformata e per le distanze che hanno una dall'altra, stanno lavorando a parer nostro molto bene. Fra le numerose società presenti al torneo dell'Alpago Volley Team ce n'è una che ha portato ben 18 squadre. È sempre stata una bella manifestazione sin dall'inizio, io sono venuto anche alla prima e vedo che la cosa cresce sempre di più. Sono bravi, è una bella società questa dell'Alpago che ha tanto entusiasmo e merita che le società di alto livello, di medio livello, di basso livello possano venire a partecipare. È da 2 anni che partecipiamo a questo torneo, è sicuramente un torneo che ci fa fare molte esperienze e che quindi ci dà la possibilità di crescere e siamo molto felici e entusiaste. Ma andiamo a conoscere l'Alpago Volley Team, società che schiera la squadra maggiore nella prima divisione di Belluno, ma che lavora prevalentemente nel giovanile. Inizialmente eravamo partiti molto, parliamo di 30 anni fa, quindi quest'anno cade proprio il 30° anno. Abbiamo iniziato con 15-20 ragazzine, adesso siamo arrivati a un'ottantina, 80-85 ragazze, partecipiamo quasi a tutti i campionati e diciamo che l'attività nostra è prettamente a livello giovanile, quindi mini, super, under 12, 14. Una settantina di amici e dirigenti per gestire il torneo e tanto entusiasmo nell'accogliere le squadre partecipanti. E l'Alpago Volley Team ha devoluto anche quest'anno il ricavato in beneficenza. Lo scopo nostro di questi tornei da 13 anni a questa parte è per invogliare la gente, ma principalmente le quote di iscrizioni, che alla fine sono 5 euro, vengono totalmente devolute in beneficenza. Ogni anno l'importo viene dato a delle associazioni, quest'anno abbiamo voluto darla ai terremotati in Abruzzo proprio per l'entità di quello che è successo.